tantissimi auguri al mio amato teatro regio è sempre nel cuore ciao tanti auguri a voi tanti auguri a te tanti auguri al teatro regio di torino e speriamo di vederci presto su quel meraviglioso palcoscenico un bacio ambrogio maestro ciao a tutti sono antonino siracusa volevo augurare un felicissimo compleanno al teatro regio di torino forse il teatro italiano dove ho cantato di più il migliore augurio credo possa essere quello di una prossima riapertura in modo tale da poter far sentire al più presto possibile le nostre voci ma era molto forte tanti auguri teatro regio ciao carissimo teatro regio di torino teatro del mio cuore ti faccio tanti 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 auguri poi quest'anno sono dieci anni dal mio debutto in questo bellissimo teatro quindi auguri anche a me a te a noi e auguri a tutti quelli che lavorano in questo stupendo teatro auguri tra qualche giorno ricorre l'anniversario della riapertura del teatro regio di torino uno dei maggiori teatri internazionali italiani voglio dare il mio augurio per sempre un prosieguo migliore dopo questi momenti un pochino difficili che stiamo attraversando ma che sono sicuro che passerà e voglio dire che è stato per me un privilegio cantare in questo teatro in quanto è stato uno dei primi teatri a invitarmi all'inizio della mia carriera l'ultima opera che vi ho cantato è stato la torandotte ricordo sempre un pubblico molto caloroso i miei confronti è una città meravigliosa auguro tanto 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 benessere a questo teatro veramente il vero cuore grazie auguri